Amore, che non l'amato amar perdona, i prese del costello c'è sì forte, che come vedi, ancora non abbandona. Nel mezzo dei cammin di nostra vita, mi ritrovai per una silva oscura, che la diritta via era smarrita. Vai a voi, l'anime bravo, non isperate mai, vado a me! Ma che ti avevo detto? Guarda, tutto è rimasto com'era! Qui Dante ha piazzato tutti i suoi dannati, l'inferno, l'inferno, l'inferno! Oh tu, che sei per questo inferno tratto! Riconoscemi! In vera perfezione, giamai non vada di là, più che di qua essere. Aspetta! Che sei ormai del dolce montore c'è? Dimmi, PORTA! E con quella compagna piccola, dalla quale non fui deserto. Io e i compagni, eravamo vecchi. Osha, più che il dolore, potei digiuno. E quindi, uscimmo a riveder le stelle! A presto!